Stellino Gra, super lerta, rinsaccandomi sulla sella dura, tastando il fucile davanti all'arcione che non cascasse di sotto, il suono degli zoccoli sul galestro del viottolo di montagna mi accompagnava e mi cullava in quella mia ascesa verso il sereno e la libertà. Perché il 20 d'agosto rappresenta quel giorno consacrato e divino il quale non ha che due soli giorni nella vita che lo equivalgono, quello in cui uno ottiene la laurea o l'impiego dopo molti anni d'attesa e quello in cui uno butta via lo zaino e il fucile e si mette l'uniforme di tela e il berretto per ritornare a casa. Il 20 d'agosto significa l'indipendenza sconfinata, la dimenticanza assoluta, la suprema di tutte le felicità della terra. Ecco la cappella dei boschi, ecco il castagno sventrato, ecco la prata dove le lodole scintillano a centinaia cantando a prova il loro tirulo trio, ecco la torre di roccata, ecco la palina verde, il pagliaio giallo, ecco finalmente la casa di Beppe. Tirai le redini, fermai il cavallo e respirando a pieni polmoni detti un'occhiata all'ingiro, ai monti del Valdarno dove il sole cadente suscitava riflessi di porpora e profonde ombre violette. Ah, se Dio vuole ci sono! Ma come mai Stellino non mi corri incontro abbaiando? E i ragazzi? Sì. Una folla di ricordi ma saliva, insieme con un senso doloroso che non sapevo spiegarmi, era come il presentimento, che so io, d'una disgrazia accaduta o lì lì per accadere. Smontai con una mossa energica, quasi a scacciare la melanconia, di cui ora incolpavo la languidezza del crepuscolo, o dello stomaco dopo quattro ore di cavalcata, e infilate le briglia nel braccio presi a scendere ad agio verso il casolare di Beppe. A metà del viottolo mi fermai e detti la voce «Beppe! Oh Beppe!» Nessuna risposta. Non un latrar di cane, non un bello di pecora, non un garrir di bambini. Nulla. Ora, nella valletta dove mi trovavo, l'ombra, caduta rapidamente, cominciava a fondere le cose d'intorno, dando loro un'aria misteriosa che contribuiva non poco ad aumentare il mio turbamento. Sicché, dopo aver urlato e chiamato a perdigola, girai, traendomi dietro la bestia, il fianco della casa, e giunsi sull'aia, davanti all'uscio di cucina. Ma l'uscio era chiuso. Allora, impensierito sul serio, attaccai il cavallo alla campanella ad un pilastro della loggia. Poi mi diressi, scendendo il lieve declivio erboso che ricorreva sotto il muro dell'aia, alla volta delle stalle, chiamando sempre disperatamente «Beppe! Oh Beppe!» La notte ormai era scesa. Sentivo le raganelle chiamarsi sommessamente e borbottare nel piano. Qualche grillo vicino si provava a lanciare un cri acuto, a cui un altro rispondeva più basso dal buio. Io stavo in orecchi con gli occhi sbarrati sulle tenebre delle paline, sull'albeggiare nebuloso degli olivi tra la foschia silvana che li circondava, quando alla fine, come un eco fievole, mi parve rispondesse una voce, e raddoppiai di lena «Beppe! Oh Beppe!» E la voce, come se zampillasse dall'invisibile, rispondeva «Chi è? Chi mi vuole?» «Beppe! Son io! Sono il Sor Ferdinando!» «Vengo!» Poi fu silenzio di nuovo, e a me, accosciato sull'erba fresca, al margine del campo, i minuti parvero secoli. Il concerto dei grigli e delle rane s'alzava pieno e vibrante da tutti i punti dell'orizzonte. Le voci bianche e tremule rispondevano alle voci squarciate e aspre sopra un unico tema diviso in due tempi, uno lungo, l'altro breve, che lo facevano apparire quando vicinissimo, quando perduto quasi nella immensità infinita. Cra-cra, cri-cri, e il corno rosso della luna spuntava obliquo dalla montagna, allorché il fantasma di Beppe, con la pala in spalla, mi scaturì improvvisamente dinanzi e «Signorino, oh signorino la gran disgrazia!» e giù a piangere come una vite tagliata. «Oh che ti è successo?» «Ma già me l'ero figurato che era successo qualcosa!» «Ma grossa così, oh grossa così non ve la potete figurare!» «Ma che te, forse è morta la donna?» «Peggio, signorino!» «Ma non lo vedete? Non ci avete fatto ammirazione ancora che lui non c'è?» «Lui chi?» «Stellino che Dio vi benedica! E io son qui per miracolo! Ma venite su, venite su, credete a me, è un romanzo!» «Sta!» «La sentite? Avete sentito? Son loro!» «Betta! Oh, Betta, vien su! C'è il Sor Ferdinando!» «Salutate voi altri costì! E te, Cencio, porta bistecca nella stalla! Mettigli un po' di Zolfino!» «O dunque, statemi a sentire! Dove l'avete messo il fucile?» «Leviamolo da quell'angolo, che la Rosina non ci avesse a inciampare! Datelo a me! Attacchiamolo al gancio, è sicuro!» «Eccola qui la Rosina, guà! Com'è cresciuta, eh! Guardate che polsi, che gote! E che occhi! Insomma, io, se son qui a ragionare con voi, lo devo a questa creatura! Ma intanto mangiate, bevete e state a sentirme che discorro! Ecco, Cencio, diglielo te! È un miracolo che io sia qui con voi altri!» «È la Madonna dell'impruneta!» rispose per Cencio la Betta, che ci ha fatto la grazia. «Cotte poco di molto, signorino, quest'ova!» «Poco, ma non tenetemi più sulle spine! Dunque, com'è andata di Stellino? È andata che io vi aspettavo, voi, anche un guanno, come al solito, e dissi alla Betta, il sor Ferdinando è vago di ritornare a casa con la lepre. Si sa, passare per le strade, attraversare il paese con un bel leprone in carniera fa sempre piacere, e sì che la settimana scorsa detti la Iria a Stellino, giù per i boschi dove è libero a tutti, e non sentì neanche uno scagno. «Ho capito», dissi. «Il venti lo lascio andare dalla parte della bandita, poi lo fischio, al solito, ma intanto un par di animali li scova, e noi a uno, su alla cipressa, gli si fa la festa di certo. Invece Stellino, lo sapete com'era, la bramosia, la rabbia ad essere stato tanto a catena, insomma c'entrò. Entrò in bandita, come sto dicendo, e non aveva finito di metterci piedi, che vai, vai, e poi il solito urlo, wah, e una canizza lunga che non finiva mai, e su per il viottolo, a orecchi ritti, vidi venire un leprone, ma che leprone, un ciuchino, un cammello, a quel modo non avevo mai viste. Signorino ve lo giuro per quell'animale che in vita sua non mi dette mai un dispiacere, era tant'alta da terra così. A me il sangue mi fece un tuffo. Pensai subito a voi, ma intanto Stellino ricacciava la lepre al piano, la riportava al monte, empiva ad urli tutta la conca d'epoggi. Nel mentre stavo attento, lì dalla betina dove andasse a finire quella giostra, ti vedo il guardia che saliva su l'emme l'emme. Vai, dissi dentro di me, ora ci siamo. Invece quella volpe via in su diritto, mi saluta, si ferma, e si mette a accendere la pipa. Scusate, gli fo' io, abbiate pazienza, mi ha rotto il guinzaglio, non l'ho potuto più reggere. Richiamatelo, Beppe, mi fa lui calmo. Richiamatelo, perché il padrone, se no, voi lo sapete, se la rifà con me. Anzi, guardate di non mi fare entrare imbandita ai cani dal lepre, e io vi prometto di lasciarvi fare ogni tanto una girata nel bosco. Cosa vuole? A sentirmi discorrere così mellifluo, rimasi imbecillito. Cascai nella trappola pari pari come una talpa, e mazzardai a domandare. Se entrassi un po' laggiù per riacchiapparlo? Alla fune rotta al collo, non vorrei mi si strangolasse a un querciolo. Lo leggo lo riporto a casa, e vi fo' questo patto. Io tengo il cane a catena, e non lo sciolgo altro che distante qualche chilometro dalla bandita. Ma voi mi lasciate portare all'apertura di caccia un signore mio amico, insino al masso della civetta. Capirete, avevo pensato subito a lei. Il guardia accetta, e io via come il vento. Scavalco il filo di ferro, corro alla selva, e lì mi butto a strillare. Stellino! Totò! Qui, qui, qui! Ti! Stellino! Ti! E fischi, e boce, e urli che pareva il giorno del castigo. Non per vantazione, ma per essere dall'epre, dei cani obbedienti come Stellino non ne avrò più. La sera, quando ritornavo a casa, stracco e sudato, lui mi correva incontro sull'aia, e lì, salti, corse di su e giù, e poi con un lancio mi appoggiava le zampe davanti, qui sullo stomaco, e cercava di leccarmi nel viso, e io giù, Stellino! Bono Stellino! Smettila, Stellino! Ma gli era lo stesso che dire al muro, finché non aveva fatto quel che voleva. La domenica, invece, quando tornavo dalla messa con quel po' di vestituccio marrone, veniva di carriera a incontrarmi, ma appena gli gridavo «Stai fermo? Sai che ho i panni boni!» S'acquattava tutto. Scopriva i denti da parere volesse mordere, ma invece lo faceva dalla contentezza, era il suo modo di ridere. Poi principiava a mugolare. Piangeva, capite? Piangeva come un ragazzo. Si strascecava un po'. Restava lì a guardar me col ditoritto che gli dicevo «Bada, sai!» Alzava gli occhi, quegli occhi rossi tutti lacrimosi, e adagino adagino posava il muso in terra, con le quattro zampe allargate, tutto schiacciato a uso di lucertola, e rimaneva così. Allora io, a un tratto, abbassavo la mano, gli davo il via, e lui di galoppo serrato schizzava in cucina e aspettava scodinzolando che gli porgesse la pappa. «Quello, signorino, non era un cane!» E Beppe s'asciugò un occhio col rovescio della mano. Poi, senza darmi il tempo di finire un gesto che avevo abbozzato, né d'aprir bocca, continuò. «Io dunque mi spolmonai per mezz'ora buona, ma Stellino non si vedeva. Capirete che se avessi sempre sentito la canizza, potevo immaginarmi che il cane non si volesse staccare, ormai l'aveva infilata. Ma il male si è che la canizza non si sentiva più. Se fosse stato un cane che avesse avuto il vizio di straziare l'animale, avrei capito anche meglio, ma Stellino! Stellino, seppure l'aveva strozzata da sé, era capace di mettersi a far la guardia a una lepre per due, per tre, per dieci, per ventiquattro ore. Figuratevi che una volta, ma è meglio che ritorni in carreggiata. Dunque fischiai, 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 e di Stellino nemmeno l'odore. Allora mi prese una paura terribile, un presentimento non lo so neppur io, e a precipizio mi detti a correre fra le scope, lungo i macchioni, dentro la palina. A un certo momento mi venne un'idea. Che si senta male e si è andato all'acqua. E via, su per il borro dei cerri, fra tutti quegli ontani fitti, andavo come le saette, due o tre volte inciampai. Da tutte le parti mi frullavano i merli d'intorno. Chio, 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 chio. Abbaccio a quel modo, capirete, era pieno, ma io non ci potevo badare. Appena arrivo alla fonte del topo, proprio alla svoltata, dove c'è quel masso grande con la borraccina, ti veggo Stellino sdraiato sull'erba. Il sangue mandò ne calcagne, e mi toccò fermarmi per non cascare. Ma appena mi riebbi, corsi laggiù, e, Stellino, cosa tu fai costi? Stellino, sempre sdraiato di quarto, aprì un occhio. Ve ne ricordate che occhi? Quello, signorino, non era un cane. Aprì un occhio e mi guardò. Campassi mill'anni, non sarà mai possibile che me ne scordi. Mi guardò e batte a fatica la punta della sua codina. Intorno al muso ci aveva, rigirato tre volte, un filo di bava. Positivo, dicevo fra me e me, per via della gran corsa gli hai schiantato il core. Ma cos'è, cosa non è? Stellino si rizza un tratto, si rizza sulle quattro zampe, coi peli sopra la schiena, irti che parevano fili di ferro. Spalanca gli occhi, li sguscia e caccia fuori le pupille, sicché si vedeva tutto il bianco. Poi fa un passo innanzi e mette un urlo. Ma un urlo in quel modo, signorino? Io non l'ho mai sentito e non ne sentirò più. Era come quando l'uomo, che Dio ne liberi, dà volta e comincia a farneticare. E tremavo peggio d'una vetta, provandomi a chiamare il cane. Stellino, to, Stellino, vieni! Ma Stellino alzava il muso tremando tutto e con la stummia alla bocca rifaceva quell'urlo. Io, adagino adagino, battendo i denti dal ribrezzo, mi arrampicai sopra il masso. Che fosse arrabbiato! Passò un minuto che mi parve un'eternità. Poi Stellino si chinò verso la pozza e si provò a bere. Soltanto allora mi accorsi che aveva la pancia come un barile dalla grande acqua che aveva ingollato. Si provò a bere e non gli riescì. Alzò la testa dal capo per cercare di me e ma vidi che non mi trovava, brancolando di qua e di là, picchiando il muso nei tronchi d'albero. Non ci vedeva, capite? Non ci vedeva più. Intesi ogni cosa e mi battei la fronte. Vigliacco! Di certo il guardia aveva seminato le polpette col veleno per i viottoli del bosco. E Stellino ne aveva abboccata una. Scesi dal masso, tolsi il cane sulle braccia. Corsi verso casa, pazzo, disperato, fuori di me. Sull'aia ci si mise tutti d'intorno a Stellino sdraiato in terra, con gli occhi soccalati, le zampe distese, la bava che gli colava giù dalla bocca. Eppure ogni tanto si provava a batter la coda. Di quegli strazi. La betta piangeva. I ragazzi volevano sapere cosa era successo. E il cane ogni tanto cacciava quell'urlo. Allora, senza pensare a quel che dicevo dalla gran pena, dal gran tormento che provavo a sentirlo sberciare in quel modo, mi venne detto, sta zitto lì! Oh, signorino, signorino! E il cane non guaiolò più, capite? Per paura di darci noia non fiatò più. Poi, piano piano, si distese quanto era lungo. Fece un gran balzo, ricascò di fianco. Mi dette un'occhiata di quelle che sapeva dar lui, l'ultima, e si irrigidì. In quel momento, come se non ne sapesse nulla, calmo, calmo, accendendo la pipa, comparve il guardia. Vederlo, saltargli addosso, capirete non se lo aspettava, e levargli lo schiopo di mano fu un punto solo. La betta, i ragazzi mi si aggraticciarono addosso. Ma io m'ero bello imbracciato, quando a un tratto la rosa, poverina, con la sua voce di grillo, strillò tre volte. Pappo, pappo, pappino! Allora scaricai tutte e due le canne per l'aria, buttai il fucile per le terre e rientrai in casa come se fossi ammattito. Capite che roba! E l'ho seppellito stasera, con queste mani, lì alla proda del campo, di faccia al cartello dove c'è scritto bandita. E sopra ci ho messo tre sassi, perché li veda bene chi li ha da vedere. E sapete perché l'ho seppellito in quel punto? Perché lì ci ho seminato il trifoglio. E da ora in su, basta che ci sia un barlume di luce, voglio farci il balzello. Tutte le sere una lepre. E si comincerà da stanotte. Su, signorino, pigliate due cartucce, ma di quelle infallibili. Affacciatevi sull'uscio, fatemi il piacere. Guardate che luna!